L'hai trovato il pop corn? Non ancora Ah, cavolo Non sono pop corn No, non ci si Bevo uno, spero, non so chi siete E anche noi ci conosciamo Dai, oh Marco Ma vedrai che sei O sto qui Io non so Eccolo Non ci credo Quello di cui vi parlavo Di pop corn Andiamo a prendere la Tennis, abbiamo risorto Diciamolo gli altri Ragazzi Ehiro Quello non è dei nostri Sbagliato eh Ragazzi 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 La giornata è portata a casa E vai E vai Ora Alla conquista Ecco qua Abbiamo trovato entrambe le cose che cercavamo A volte sembra follia come solo aperitivo il nostro mento top